Non c'è ambaraba, cici, cocco, nella G4Five che decodifichi do Con onde tu si cali uguale a point back A point back, cale, stalin, set, sul double deck E te connessi nel mio jack, primo premi deck De distra che amministra l'itec Oh, ci sono correnti di acqua calda, l'aga, superfetto Io dopo quello sfoio, non è che tu arrivi alla tezza dei bacchi E che bello quell'era Ti sbaglio qua, perché c'è bello Ma tu lo sapete Hai visto che è bello? Ma tu lo sapete Ma tu lo sapete La macchinetta tu Lo fa la stessa cosa, identica La macchinetta Non è macchiata pure è mod No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no, no. No, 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 no. Grazie a tutti. Grazie a tutti.